non è bello, c'è bella l'altro guardalo con lo piccolo, lo moarlo ok sai che l'altro è scappato vabbè l'hai lasciata, è aperta sta qua, mica può rimanere dentro vabbè anche ti vabbè l'hai messa anche sta male, adesso recuperli un po' di nezza non sono tutti grandi celli eh, c'è una mano è grande sto qua eh madonna guarda che mostro con la mosca, che bello vabbè grazie mamma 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 vedo tipo 8 maglie sopra di nezza dai vi devo solo liberare ragazzi vedete qua guarda di che spini par sotto non ci siamo mai non ci siamo mai non ci siamo mai non ci siamo mai ecco l'altro E' risaltato Questo è più piccolino Comunque E' più o meno della grandezza di quello che ho preso a mostra Ciao belli Mio dio ragazzi Cazzarola Con la canna da trotare Guardatelo Non ci credo No erba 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 No no per favore per favore Mi conto il chat finissimo Dello 006 Ok Dai Guardatelo Non ci credo Non ci credo Non ci credo Non ci credo Il mio più aschio Il mio più aschio O almeno il primo che incannano Non si segna ancora Porca riga la canna Che testata che gli ha dato L'ho scambiato per un cefalo Guardatelo Guardatelo Guarda che bello Posso dire Non ci credo Ma che bestia Hai il cellulare dietro mamma Non ci credo Porca Che testata che gli ha tirato sotto riva No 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 Grazie per la visione!